Noi fumo i gattopardi, i leoni, che ci sostituirà saranno gli sciacalli, le jene, e tutti quanti, gattopardi, leoni, sciacalli e pecore, continueremo a crederci il sale della terra. Lascia che ti dica una cosa che mio padre disse a me, guarda le stelle, i grandi re dell'estero, ci guardano da quelle stelle. Davvero? Sì, perciò quando ti senti solo, ricorda tu che quei re saranno sempre lì per guidarti, e ci sarò anch'io. Sì, mi hai dimenticato. No, come avrei potuto? Hai dimenticato chi sei e così hai dimenticato anche me. Guarda dentro te stesso, Simba, tu sei molto più di quello che sei diventato. E devi prendere il tuo posto nel cerchio della vita. Come posso tornare? Non sono più quello che è, mi guarda, chi sei. Ogni giorno un leone si sveglia e sa che dovrà correre più dalla gazzella. Gli anziani dicono che noi spartani discendiamo da Eragri. Il prode Leonida dà testimonianza della nostra discendenza. Il suo urlo è prolungato e intenso. Ricorda chi eravamo. L'ordine più semplice che un re possa dare. Ricorda perché siamo morti. Lui non desiderava tributi, o canzoni, o monumenti, o poemi di guerra e coraggio. Il suo desiderio era semplice. Ricorda chi eravamo. Porto un messaggio del vostro padrone, Marco Licinio Crasso, comandante d'Italia. Schiavi eravate e schiavi rimarrete. Io sono Spartaco! Io sono Spartaco! Io sono Spartaco! Ristorgnate gli altri! Io sono Spartaco! Io sono Spartaco! Io sono Spartaco! Io sono Spartaco!